Io sono felicissimo nel presente e credo nel futuro. Il passato mi appartiene, è il mio, ci mancherebbe altro che non voglia bene a quel passato, nelle cose belle e nelle cose meno belle che sono accadute. Però credo che ogni futuro non debba rinnegare totalmente il passato, perché del passato si possono perdere tante cose, ma altre vanno assolutamente conservate. Qualunque passato ha qualcosa da offrire a un migliore futuro.